Non è pensabile scaricare sull'utenza, cittadini e imprese le responsabilità di una mala gestione che si è protratta per anni e per questo motivo la delibera che prevede l'aumento illegittimo del 30% delle tariffe dell'acqua in provincia deve essere annullata. Stavolta Unione Artigiani, Appia, Confcommercio, CGIL, Federconsumatori e Acqua Bene Comune fanno sul serio. Lo scorso 12 settembre dallo studio di un noto avvocato di Padova sono partiti 2 ricorsi, uno al TAR del Veneto e l'altro al Capo dello Stato. Medesima la richiesta che, se accolta, equivarrà all'azzeramento della decisione assunta dai sindaci di aumentare le tariffe dell'acqua per coprire la voragine nei conti di GSP. È la situazione più grave che sia mai accaduta nel Bellunesi, dice il presidente degli artigiani. Nonostante difficoltà di bilancio che più volte si sono ravvisate in questa o quell'amministrazione, in una società come questa che ha quindi una SPA, quindi ha un consiglio di amministrazione, conoscere questi numeri evidentemente spaventa, preoccupa, vuol dire che evidentemente qualcuno non ha saputo fare in maniera opportuna il proprio lavoro. Il richiamo alle proprie responsabilità è il leitmotiv che accomuna l'azione dei ricorrenti. Vogliamo vedere anche all'interno di BGSP il funzionamento, una revisione proprio della società in quanto tale, perché secondo noi manifesta grandi inefficienze che poi hanno portato anche a questo tipo di dissesto finanziario. Il ricorso non è stato firmato da Confindustria, CISL, Willa, di Consum. Ognuno è libero di fare come crede, dicono i rappresentanti delle categorie concentrate sull'oggetto del ricorso. I sindaci non possono chiederci di fare un passo indietro e noi non cediamo ai ricatti, spiega il presidente provinciale di Confcommercio. Io credo che chi sta minando o ha minato la certezza di questi lavoratori dovrebbe riconoscerlo, e non siamo sicuramente noi categorie, non siamo sicuramente noi consumatori della provincia di Belluno, per cui credo che dobbiamo mettere esattamente i puntini sulle i.